io non so giocare. Speri di non guardare. Ho detto non guardare! 1, 2. 3. Ma neanche voi sapete giocare. Se giochiamo a qualcos'altro. Monopoli. Ma se ci giochiamo sempre ogni capodanno. Indovina chi? Si può giocare solo in 2. Da qua dice il mangiarippo. Ascoltate, adesso faccio una cosa. Vado di là e creo un gioco tutto mio. E poi domani sera sarà pronto e ci giocheremo tutti quanti insieme. Sì, questo va qui. Perfetto. Sono lieto di presentarvi il mio minigioco. Avventura selvaggia. Sembra divertente. Lo è. Allora spieghiaci un po' le regole. Sono facili, basta tirare il dato, il numero che ti esce, prendi il tuo personaggio e in base al numero che è uscito dovrai spostarti e dovrai pescare anche una carta. E sì, ci sono anche imprevisti. Ti aspettiamo. Iniziamo questa avventura selvaggia.